Il centro polifunzionale di Capriva del Friuli ha ospitato una serata benefica a favore delle popolazioni colpite dal maltempo del 16 e 17 novembre scorsi, in particolare per gli abitanti di Brazzano e Versa. Una serata, come detto, che ha entusiasmato con uno spettacolo di magia, ma soprattutto in apertura i danzerini del gruppo Primavera di Capriva del Friuli, che ha aperto le danze davanti a un folto pubblico. Le parole del sindaco Daniele Sergono. Sì, guardi, è stata una cosa bellissima perché l'idea è nata proprio dal nostro concittadino Signorelli Luigi, il mago Luis, mago professionista che ha lavorato in tutto il mondo in questi anni e che insomma mi ha telefonato dicendomi dobbiamo fare qualcosa per le comunità di Brazzano e Versa, ti do una mano io, ti chiamo una serie di amici, artisti e maghi da tutta Italia, li ospito io e voglio fare questa cosa a Capriva e quindi noi abbiamo chiaramente accolto con grande piacere. Ecco, quello che conta, i telespettatori da casa non possono vederlo, ma c'è già tanta gente fuori che aspetta. Sì, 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 in questi giorni un pochettino, anche per noi caprivesi, rivedere il Mago Luis, ti dico la verità, è una cosa insomma che non vedevamo l'ora perché appunto avendo lui fatto spettacoli in giro per il mondo anche su navi da crociera non è stato possibile vederlo molto spesso in questi anni e quindi la comunità sono sicuro risponderà e poi insomma anche visto lo scopo benefico tante persone dei comuni limitrofi. Complimenti e buona serata. Grazie, grazie, vedremo insomma questi colpi di magia.